Buonasera, di Alda Merini, guerra. Oh uomo, sconciato come una fossa, in te si lavano le mani i servi, i servi del delitto, che ti cambiano veste, parole e udito, che ti fanno simile a un fantasma dorato. Viscidi uccelli visitano le tue dimore, sparvieri senza volto, che legano i polsi alle vendette degli altri che vogliono dissacrare il Signore. Oh guerra, portento di ogni spavento, malvagità inarcata, figlia stretta generata dal suolo di nessuno, non hai udito né ombra. Sei un mostro senza anima che mangia la soglia e il futuro dell'uomo.